Attenzione c'è super gadget! Hop Hop Gadget! Mi rifiuti un po' di velocità eh! Fai due curve, vai vai vai! Due curve e poi lo tiro! Aspetta eh! Vai piano che ti rifiuti! Oddio l'acqua è risa! Col gadget! Un tentativo di lamina! Un tentativo estremo! Estremo cazzo! E' ora il momento! Eccalo! Eccalo! Guardalo! La funzionalità estrema! Del gadget! In lamina! Woohoo! Ha ha ha! Eccalo! Ma comunque si portano i dimenti! Funziona! No! No! e adesso abbiamo iniziato